quindi sempre la famiglia proprietaria di questo luogo nel Settecento e riporta inoltre anche i nomi delle aree verdi dell'epoca della città di Milano proprio perché i giardini, i vigneti, i parchi prendevano anche loro il nome del proprietario appunto che li aveva in possesso. Su quest'altra parete di ingresso